Tutti buoni col Soe. What's up boys e ben trovati nel mio studio. Come potete vedere ho deciso di tornare in bici, ma ho deciso di farlo a modo mio, ovvero di usare questo canale, che è mio, come una sorta di terapia psicologica. E quindi da oggi, per almeno 7 giorni consecutivi, uscirò in bici con la mia amata Villiers per almeno 30 km al giorno. Occio adesso, che già me li sento i commenti di alcuni di voi senza guardare il video fino alla fine. Ma cosa vuoi che siano 30 km? Buffone, 30 km non sarà mica andare in bici? Io li faccio tutte le mattine appena sveglio? Per me è solo riscaldamento. Momento. Quello che vi manca sono le premesse, ovvero oggi è il 4 maggio 2023 e io praticamente non tocco la bici da ottobre 2022. Sì, ho all'attivo qualcosa come 5 uscite compresi i rulli in più di 6 mesi e sostanzialmente come se non fossi mai andato. Il vero concetto di questa sfida personale e psicologica non starà tanto nel numero dei chilometri, ma sta di fatto nella costanza. 7 giorni di fila non credo di averli mai fatti in vita in bici, e nonostante sia andato ad Aosta, oppure abbia fatto la maratona dello Dolomiti, oppure Bassano-Jesolo andata e ritorno in giornata per uno spritz, diciamo che la costanza è sempre stato il mio problema. In tutte robe, mi stufo subito. E appunto per questo ho deciso di filmare la settimana, non solo per darmi della motivazione per portarla a termine, ma anche per farvi vedere il motivo per cui vado in bici, i benefici delle due ruote e tutto ciò che ne comporta. Insomma, è come una sorta di riceparsi in man. In questi 30 km giornalieri cercherò di non fare nessuna pausa, se non per cambiare batterie o fermarmi al bar. Scherzo. Forse. Ma soprattutto a fine video cercherò di dare la risposta a quella domanda che tutti noi appassionati spesso ci chiediamo: ma chi me lo fa fare? Esatto. Adesso già finito come una calza. Dai Robby, su in piedi sui pedali. Sta sentata che ti sia il primo giorno. Sì, tomato. Ma intanto partiamo subito da un check fisico degno del miglior Marco Tomasini. Ben cari, ho preso tipo 4 kg da inizio inverno. Sono veramente una sega. Vabbè, come muscoli quasi ci siamo, ma con i quadricipiti vinco facile io. Dai, ma che roba, ma che potenza! Che due pistoni, che go. Sì, grippati. Ok. Manco a farlo apposta, ho scelto proprio la settimana dove sembra ci sia anche qualche giorno di pioggia e io odio uscire in bici con la pioggia. Ciò non toglie che la mia motivazione nel tornare un minimo in forma come lo ero l'anno scorso vincerà su tutto. Per ora, dai, non sto a dir monade. No, dai, serio, eh? Sì, vai. Già che al giorno 1 sono riuscito a superare un 85enne, neanche mai. E visto che in questa challenge vorrei anche mantenere una sorta di serietà e una media decente, giù sui manubri, fioi, buttiamo giù tutto il cambio, spacchiamolo e cerchiamo almeno di non sfigurare al manco in discesa. La Madonna! 55, salve, 60, faccio quella rotta ex a manetta. No. E infatti abbiamo sbagliato strada. Bravo Robby. 7 giorni in bici, mi viene già mai. Salve. Ridendo e scherzando tra una strada sbagliata e l'altra, i miei 35 km di fila senza fermarmi me li sono portati a casa, go e gambe in bunie e il Garmin mi consiglia già 3 giorni di riposo, ma anche 6 birrette. Ci vediamo domani. Avanti, anche perché in Drio non se va. Giorno 2 e iniziamo subito con le bellissime notizie. Ma secondo voi, chi è quel mona che gas sarà a porta? Ma che No. Ma chi sei quel mona che proprio ieri sera ha preso freddo e stamattina si è svegliato con la febbre? Eccoci qua. Ciao patatini. Sarò ebete. Sta diventando un calvario più che una settimana in bici qua. Guarda il ponte. Sempre cose. Però che non crediate che molli al primo colpo, no. Anche perché non è propriamente la febbre il problema, ma è più il fatto che è venerdì e io di venerdì col casco sto a casa. C'è la mia serata preferita in enoteca a Bassano. Rosy e Gianca del Mariga, quando volete farmi un codice sconto, sono qua, Ciao belli. E con la giusta rotta ex vi faccio vedere al volo Marostica, Vardec e Bea, cittadina murata vicinissima a Bassano, famosa per la piazza degli scacchi e la partita degli scacchi con figure umane, dove ovviamente la gente gioca a scacchi fioi. Però veramente carina. Non bella come Bassano, ma se avete bisogno di rubare 2 ciliegie su e giù qui per le colline è il posto giusto. Scherzo, che i ciliegiari qua me coppa. E visto che oggi sono in forma come un golden retriever che cerca di prendere una pallina dalla piscina, affrontiamo la leggerissima salitina di Pianezze, giusto per vedere come sto. So già finito. Beviamo un goccino di Jäger, giusto per alleggerire il peso. Non era Jäger, è vodka liscia. E affrontiamo decisi lo strappetto. Sui piedi, Robby.
No, butta su 2 cambi e va tranquillo. Mani qua e goditi il panorama a 10 km/h, che sia il secondo giorno. Ma i muscoli non dovrebbero aver memoria. Ma siamo matti. Prometto che anche se è una salitella infima, è sempre una bellissima sensazione raggiungere la vetta in bici. Ti dà quel non so che di essere meno finito di quello che pensavi, e in più ti dà anche la possibilità di andare giù sui manubri e fare un pezzettino di discesa. Guarda sta curva, Madò, quanto bella è, con l'erba alta piena di serpenti. E poi vedere il mondo un po' più dall'alto è sempre carino. Alto, ho fatto 200 metri di dislivello, cosa ho avuto vedere? Neanche agli asparagi. Se riesco a passare da sto stop, attenzione, senza mettere giù il piede, mi sparo questi ultimi chilometri in pianura, giusto per aumentare un po' la media imbarazzante. E tra una Rotax in marmo, questa aveva delle belle chiappette, lo ammetto, e una Rotax piatta, in pratica aveva meno tette di me. Veloce passaggio in centro a Los Angeles per vedere se c'è della mona, non pervenuta, ma ne riparliamo stasera. E direi che anche oggi i miei 31 km li ho portati a casa. Imbarazzante. Tempo di recupero 72 ore. Ottimo, ieri era 3 giorni. Ora tachipirina, tachiflu, perché no un po' di Toradol, doccia stretching e poi via di Beverdì. Ci vediamo domani. Oggi rischia di essere durissima, e non tanto per le gambe, che le sento quasi meglio dei giorni scorsi, sempre durese, ma più per la febbre che non mi è passata per niente, anzi stanotte mi è quasi aumentata a 38, e si sa, già noi uomini facciamo fatica quando abbiamo 36,9, figurarsi quando siamo vicini al 38, è come vedere le madonne senza fare i tornanti. Quindi oggi qualche Rotax veloce, tipo quelle da una botta e via gasato con un giretto veloce nella campagna veneta, dove il profumo principale è quello dell'uame. Facciamo che lo prendo un po' come un giro di scarico, che scarico non è. Tra le altre cose oggi comincia il Giro d'Italia, che io adoro seguire, o almeno gli ultimi 20 km di ogni tappa, che altro non è una di quelle competizioni dove la gente va a 45 all'ora di media per 200 km al giorno con circa 2000 metri di dislivello, a farla buona. Non lo so, però credo che ci sia una parola che può spiegare tutto questo e come sia umanamente possibile. È la droga. Dai, e come può essere altrimenti? Pazzesco. Trentello in condizioni imbarazzanti, portato a casa anche oggi, 72 ore di recupero ancora, insieme probabilmente a una broncopolmonite, e ci vediamo domani. Ben cari, anche oggi la febbre ha deciso di tenermi compagnia. Stanotte ho tirato una sudata, fioi, che avevo tutte le lenzuola bagnate. Donne, sappiate che le cambio. Così, messaggio subliminale leggero. In compenso, per essere sicuro di non fare una minchiata, ho ben pensato di chiedere un consiglio al miglior ortopedico del mondo. Madonna che leccata di culo. Quindi dopo una chat che dovrebbe già farvi capire l'andazzo, è meglio anche se glielo chiedo di persona. Gabri, siamo sicuri, vero, che la bici faccia bene anche con la febbre? Tu che sei ciclista, cosa ne pensi? Mi fai una domanda veramente difficile. Credo stavolta di non poterti rispondere così facilmente. Beh no, a questo punto ti direi che non fa benissimo, però quello che non ammazza fortifica. Lo sapevo che mi rispondeva così. In compenso, per buttare fuori tutte le tossine che ho ancora, oggi ho ben pensato di affrontare una breve ma intensa salitella verso un'altra cittadina murata vicino a Los Angeles, che è davvero favolosa. Per arrivare su però devo per forza mettermi in piedi sui pedali. No, ma neanche se mi paga. E tra un mancato infarto e l'altro, benvenuti ad Asolo. Guardate che bella che è. Minchia, dove non solo potete bere da una fontanella che sgorga acqua da più di 500 anni, mai una volta che sia vin, ma Asolo è anche la città natia di uno dei più grandi poeti, sportivi, artisti, intrattenitori, fotografi che l'Italia abbia mai avuto. Chi? Chi? Eccoci qua! Credo sia la febbre che mi stia facendo delirare. Comunque sì, fioi, nonostante sia bassanese dal giorno 1, sono nato ad Asolo appunto perché Bassano non mi voleva. Ma magari questa storia ve la racconterò in un altro video. Che vita rock and roll. Ma ora, dopo aver attraversato distese venete de vin, Varda vin, che sei qua? Ma vin dappertutto, È proprio una regione fantastica. I 34 km li ho portati a casa anche oggi. Calorie, non mangia niente. 48 ore di recupero e ho pure schivato la pioggia. Ci vediamo domani. Guarda come hanno rifatto l'asfalto qua, musi da can. Giorno 5, vediamo se riusciamo a evitare l'acqua anche oggi. In compenso le gambe sembrano un po' meglio, sarà anche perché non le sento più e la febbre è quasi passata. Di sicuro non grazie ai consigli del mio ortopedico. E visto che oggi mi sento un po' così, ho ben pensato di affrontare una salitina classica, ovvero quella di San Luca. Per farlo ho bisogno di tutto me stesso. Trasformiamoci da Robby Bragotto a
a Roby Tigrotto. Quanto sono tamarro da 1 a 10? Benissimo, al buio. E prepariamoci ad affrontare i 4, 5, 6, 7 chilometri che mi separano dalla cima di San Luca. Giù il cambio, 10-11 km orari costanti e via le mezz'orette de madonne tornanti. Già la prima vedo qua quanto mi siete mancate. Se non sbaglio il com qui è addirittura di Tom Pidcock, che ho pure fotografato. Sì, no beh, anche in action, sì, anche quella era action. Ma va a finire con giorno te ciapo, sì, anche a ti. Non in salita intendo, ma intendo in discesa. Ho già in mente un video a riguardo. Per non perdervelo iscrivetevi. Ma adesso, se no non arrivo più. Butta giù 2 cambi, 3, sui piedi sui pedali Roby, e spingi come non ci fosse un domani. Ripetute? No, stai seduto, butta su 2 cambi, che vedo già 180 battiti, e va tranquillo. Ma addosso sono una sega, oh. E tra un carbonasso che si muove nell'erba alta e un altro che si nasconde tra le prie, sono arrivato in cima in scioltezza, fioi. Sì, veloce quanto una tartaruga. Ora ritorniamo da Roby Tigrotto a Roby Barzotto senza scendere dalla bici e senza nemmeno togliersi la pettorina. E voilà. E giusto per riprendersi l'influenza buttiamoci giù a 70 all'ora in una delle discese più belle della zona, che però vi farò vedere in un prossimo video. Anche oggi temporale schivato di circa 2 minuti e assieme a una possibile influenza 32 km portati a casa. Nutrizione 0 come al solito, 43 ore di recupero. Bene, ci vediamo domani. Oh. Beh, qualcosa ho perso. Sempre detto che le sagre fanno bene. Ma quanto sei bella. Giorno 6, vedo la luce in fondo al tunnel. Sto anche abbastanza bene e mi ero svegliato carico per fare un piccolo test personale, ma poi niente, è arrivato lui. Il vento. Però ho deciso di provarci lo stesso, dopo capirete. Oggi gran pianura, e quindi anche gran traffico. Rota ex e statale dritte. E per non farci mancare niente, temporale che dovrebbe arrivare nel giro di un paio d'ore. Vediamo se riusciamo a schivarlo. Sì, ma guarda vento che sei. Oh, ma mai una volta che sia a favore poi. Grinta ci vuole, grinta! È uno sport di merda! Sempre pensato anch'io, però fa ben dai. Ecco, beh, già così. E ti pareva che non li avessi davanti per 50 metri? Però oh, che bella vita stare a ruota. Io che vado sempre da solo. Sarò mona. Dopo aver salutato il mio vecchio liceo artistico, ciao prof Nardi, anche se i primi 3 anni la sede era qui, in pieno centro storico a Cittadella. Che meraviglia e che ricordi bellissimi. Salutiamo il mio locale preferito di questa città. Ciao Cetra. Se passate per Cittadella non potete non andarci. Giro tondo delle mura storiche. Ciao Riccardo. E torniamo indietro in statale sperando che il vento mi faccia una grazia. Ma non sembra possibile, non lo trovo mai verde sto semaforo. Comunque sta settimana mi sta facendo capire che forse sono uno più da giri lunghi ogni tanto che giri intensi ma brevi tutti i giorni. O giri al bar, ancora meglio. E voi che tipologia di ciclisti siete? Fatemelo sapere qui sotto con un commento. Magari se questo video andrà bene potrei pensare di fare 100 km al giorno per 3 giorni. Così combino l'essere ebete con l'essere mona. L'ho detta, E comunque ce l'ho fatta, ragazzi. 34 km e passa a più di 30 di media. 58 ore di recupero. Che considerando tutto quanto, fuori allenamento compreso, neanche mai, dai. Per fortuna che domani riposo. Ah no, a domani. Oh. Ma vogliamo parlare delle previsioni di oggi? Con le rane dentro i cassetti e i gevari sul palcueo. Io non dico niente. Se non è dedizione questa, ditemi voi che cos'è. Ah, sarò Semu. Non potevo scegliere settimana migliore, vero? Ma slavaia fioi. Gol cueo moio. Ah, Rotex bagnata allora. Anche se erano un po' tutte così. Ed è proprio una giornata come oggi che è perfetta per rispondere alle domande iniziali del video. Ovvero, ma cosa ho imparato da questa settimana dove sono andato in bici ogni giorno? Ma perché l'ho fatto realmente? Qual è il vero scopo che mi porta a pedalare così? Beh, io adoro lo sport, amo qualsiasi sport, vabbè, tranne alcuni, tipo lo sci. E i benefici che esso comporta. Amo vedere i professionisti fare sport ad altissimo livello e rimango sempre incredulo quando mi capita di lavorarci assieme. Ma che percentuale sono al mondo? Forse il 2? 3%? O forse meno? Quindi se anche voi siete degli appassionati esattamente come me, lasciate perdere i tempi, i chilometri, i risultati, i trofei, le gare oppure chi arriva primo. Non sentitevi inferiori a nessuno e fate quello che vi fa star bene solo per voi stessi. Guarda quante ex anche qua! E se qualcuno vi farà notare che non siete abbastanza o che non andate chissà quanto forte, ricordate che chi ve lo fa notare non fa di certo parte di quel 2-3% di atleti professionisti. Loro apprezzano chiunque ci metta impegno e di certo i campioni non giudicano ma insegnano. Andate in bici e fate sport perché vi fa stare bene, per sentirvi meglio, ma soprattutto per divertirvi, perché non esiste al mondo terapia migliore per sentirsi senza pensieri. Come me oggi.
E se come me andate in bici per le sensazioni che vi dà, ricordate che io soprattutto vado per potermi permettere questo. Oh, ole. Ciao Roby, 2 calici. È un incubo. Ma che casino! Ah, se appunta chi è che conta a me. Strano che sia l'unico in bici oggi. Oh, non che credo, sono al 30°. Sfida vinta e finita. Ci si vede presto, Fioi. In sagra.